Era tarda notte quando l'emendamento del Partito Democratico alla legge di bilancio sul bonus psicologo è stato approvato in commissione. Tra i firmatari della proposta che rende strutturale l'aiuto c'è anche la deputata trevigiana Rachele Scarpa. Passa quindi la linea del Partito Democratico sul bonus psicologico, rendendo strutturale la misura appunto del bonus per l'assistenza psicologica anche per il 2023 e il 2024, oltre ad alzare la soglia del contributo erogabile da 600 a 1500 euro. Questo è Sveglia Veneto, il primo podcast dedicato all'informazione vista da nord-est. Io sono Jack Calcetto, oggi è giovedì 22 dicembre 2022, la prima notizia del giorno riguarda il cosiddetto bonus psicologo. È passata la linea del Partito Democratico nella discussione sulla manovra di bilancio, 13 milioni di euro quindi per i prossimi anni. Ne parla la deputata trevigiana Rachele Scarpa del Partito Democratico oggi sulle pagine dei quotidiani del gruppo GEDI in un articolo di Maria Ducoli. Scarpa dice che è prioritario investire sulla salute mentale, si tratta di una richiesta enorme, il 70% dei ragazzi dichiara di aver avuto ansia e problemi a relazionarsi. Attacca poi la regione, governata da 30 anni dal centrodestra e ora da oltre 12 anni dalle giunte del presidente Luca Zaia. Dice Rachele Scarpa: anche in Veneto l'assistenza pubblica sta diventando un privilegio per pochi. Leggiamo la notizia anche sul Gazzettino di oggi. Bonus psicologo, ecco 13 milioni. Rachele Scarpa dice: sarà utile alla mia generazione. Approvato l'emendamento della deputata trevigiana del Partito Democratico, milioni di giovani sono esclusi dalle cure. Un piccolo passo in avanti, è bene che questa maggioranza capisca l'importanza del tema. Il commento della deputata Scarpa, che sottolinea comunque come non sia positiva la riduzione del bonus voluta dal governo Meloni, che vede il contributo in ogni caso passare da 25 a 13 milioni di euro. Il rischio naturalmente era quello della completa cancellazione, rischio scongiurato appunto da questo emendamento del Partito Democratico. Le risorse comunque sono insufficienti, nonostante appunto a fronte dell'enorme richiesta da parte dei cittadini, che dovrebbe far pensare alla necessità di implementare il fondo anziché ridurlo. Dopo la pandemia, spiega Rachele Scarpa, è evidente che il disagio sia cresciuto su più fronti. Lo conferma lo studio Chiedimi come sto della CGIL, rete degli studenti medi e rete degli universitari, condotto su 30.000 studenti. Il 28% di loro ha sofferto di disturbi alimentari. L'autolesionismo, che prima della pandemia colpiva il 7% dei giovani, ora è raddoppiato, riguardando il 14% dei giovani, mentre il 70% dei ragazzi ha dichiarato di aver avuto ansia e problemi a relazionarsi con i compagni una volta tornati in classe. Il 90% degli intervistati ritiene utile avere un servizio psicologico nelle scuole e nelle università. Uno dei meriti del bonus, infatti, oltre all'aver permesso l'accesso ai servizi di supporto psicologico, è stato l'aver portato all'attenzione pubblica la necessità di investire sul tema della salute mentale, argomento che troppo spesso viene considerato un tabù. La pandemia ha fatto luce sulla fragilità che prima si cercava di nascondere. Questo scrive Maria Ducoli sulle pagine dei quotidiani del gruppo GEDI. Manca una reale conoscenza di queste tematiche, dice Rachele Scarpa, tant'è che in campagna elettorale i disturbi mentali sono stati definiti devianze. E poi ancora sul diritto d'accesso alle cure mediche, dice Scarpa, si parla spesso di eccellenza veneta, eccellenza sì, ma solo per chi se lo può permettere. Le cure psicologiche e psichiatriche, come tutta la sanità, rischiano di subire lo scivolamento verso la privatizzazione. L'ultimo esempio, la struttura psichiatrica di Portogruaro, prossima a chiudere per essere accorpata a quella di San Donà. Scarpa, che qualche mese fa ha lanciato un intergruppo parlamentare sul tema del bonus psicologo, ribadisce l'intenzione di continuare a lavorare sul tema affinché si arrivi a un intervento trasversale. Non possiamo chiudere gli occhi su questo deficit strutturale del sistema paese. Farlo significa chiudere gli occhi su tanta, troppa sofferenza e su numerose tragedie spesso passate sotto silenzio, che è responsabilità di tutti evitare, conclude così la deputata del Partito Democratico. Torniamo sul Gazzettino.
per un altro articolo pubblicato sulla stessa pagina, in cui si parla anche del bonus psicologo. Il titolo: depressione e ansia, l'effetto del Covid dietro i 15.000 casi psichiatrici. È un pezzo che parla della situazione all'interno dell'ULSS di Padova, quindi nella provincia di Padova. In 2 anni sono cresciuti di 3.000 unità i pazienti presi in carico dall'ULSS, oltre 400 adolescenti con forti sofferenze, dall'autolesionismo ai disordini alimentari. E insomma ci sono i dati che mostrano in un grafico l'aumento del numero dei pazienti nel corso degli anni tra il 2020 e il 2022, con le proiezioni anche per quanto riguarda appunto l'anno in corso. Un aumento del 22% del 2022 sul 2020, quindi in soltanto 2 anni. E poi insomma tutti i dati che dimostrano come l'onda lunga della pandemia si faccia sentire sulla salute mentale, in questo caso dei padovani. Il Covid ha colpito profondamente il benessere globale delle persone, in particolare i giovani, facendo aumentare i casi di depressione, ansia, autolesionismo e psicosi. Così scrive Elisa Fais sul Gazzettino di oggi. Questa è una delle sfaccettature messe in luce dal bilancio di fine anno presentato ieri a Padova nel quartier generale dell'ULSS 6 Euganea. Si passa da circa 12.000 pazienti adulti seguiti nel 2020 agli oltre 15.000 del 2022. Insomma, Maria Chiara Corti, direttrice del servizi sociosanitari dell'ULSS 6, dichiara che nell'ultimo periodo sono stati registrati un diffuso disagio psicologico con sintomi importanti. Nella popolazione adulta abbiamo visto un incremento del 22% in 2 anni per delle diagnosi psichiatriche. Purtroppo non finisce qui, perché le unità distrettuali per adolescenti nell'ultimo anno hanno avuto un grande incremento di contatti e ora hanno in carico 402 adolescenti con forte sofferenza psichica. Insomma, questo per quanto riguarda il bonus psicologo e la situazione della salute mentale in Veneto e a Padova in particolare. Voltiamo pagina e parliamo del Secret Santa razzista, una notizia davvero shock che arriva da Treviso, un caso che parte dalla squadra di rugby del Benetton Rugby Treviso. La notizia è coperta da tutti i quotidiani locali di oggi. Partiamo dai quotidiani del gruppo Gedi. Banana in regalo al giocatore nero, il razzismo scuote il mondo Benetton. Episodio becero ai danni del pilone di origini guineiane Traoré, lui si sfoga sui social. C'è poi una riunione societaria e la sanzione all'autore del regalo. Succede, chiamiamolo così, regalo, succede durante la cena natalizia davanti a 60 persone fra giocatori e staff. Sport e discriminazione, questo è il titolo della rubrica sui quotidiani del gruppo Gedi. La notizia anche sul Corriere del Veneto, che titola una banana marcia come regalo di Natale, le accuse del rugbista sui social, i compagni si scusano, lo sfogo di Traoré su Instagram, bufera sul Benetton, la squadra naturalmente di rugby di Treviso. La società, il Benetton Rugby, ha sempre condannato con la massima fermezza ogni espressione di razzismo, con i fatti, non solo le parole. La federazione, queste sono tutte le dichiarazioni riportate dal Corriere del Veneto: razzismo, intolleranza e ogni tipo di pregiudizio non hanno e non devono avere alcun ruolo nello sport e nella società civile. C'è poi anche una dichiarazione del sindaco Conte di Treviso che dice: Treviso condanna con forza ogni forma e ogni atto di razzismo, un episodio spiacevole che non rappresenta in alcun modo i trevigiani. E poi ancora il fotografo Toscani, quello delle campagne pubblicitarie di Benetton: quelli che hanno regalato la banana sono degli emeriti cretini, come tutti gli sportivi che hanno solo muscoli ma non cervello. C'è anche una descrizione di Traoré, protagonista naturalmente suo malgrado di questa vicenda. Sharif Traoré, 28 anni, originario della Guinea, gioca come pilone nel Benetton Rugby nella nazionale italiana, è alto 182 cm, pesa 115 kg e appunto dopo questo episodio ha deciso di denunciare il regalo razzista sui social, renderlo quindi pubblico, anche un atto di coraggio naturalmente da parte del rugbista, non per nulla scontato. Non è naturalmente
facile, e questo lo scrive anche nel suo post. Per finire, sul Gazzettino la notizia ancora: regalo shock dai compagni, banana marcia per Traoré, la notte non ho dormito, scrive sui social. Un frutto nero come la sorpresa di Natale per il pilone del rugby del Benetton Rugby di Treviso, post di denuncia del nazionale originario della Guinea, scrive il Gazzettino. Poi le scuse che arrivano, un'idiozia. Messaggi dal Milan e dalla FIR: ti siamo vicini, lavoro del club per ricucire, siamo contro ogni forma di razzismo. Insomma, in ogni caso in queste ore se ne sta parlando e il caso è già diventato internazionale, facendo il giro dei social, con la notizia anche sui quotidiani della stampa estera. Proseguiamo con la rassegna stampa di oggi e parliamo della tassa d'imbarco all'aeroporto Marco Polo di Venezia, una tassa decisa dal comune di Venezia. Oggi, se ne parla da qualche giorno, ma oggi c'è una notizia che rischia di generare un terremoto all'interno appunto dell'aeroporto, che è il terzo aeroporto in Italia per numero di passeggeri. Allora leggiamo sul Gazzettino: tassa d'imbarco, c'è l'ok, le compagnie low cost dicono allora ce ne andiamo. A Venezia è stato approvato appunto questo emendamento dal Consiglio Comunale, domani il voto finale. La reazione di EasyJet, Ryanair e Volotea è immediata: riduciamo le tratte e le frequenze. Risponde l'assessore al bilancio Zuin, che dice ormai è deciso. Il tema arriva anche in consiglio regionale, con le opposizioni che chiedono alla giunta regionale, in particolare all'assessore Caner al turismo, che Palazzo Balbi coordini i balzelli. Risponde appunto l'assessore al turismo, che dice non è nei nostri poteri, riguarda semplicemente l'autonomia comunale. Insomma, c'è un dibattito anche in regione, in ogni caso, tra opposizioni e maggioranza che ha la stessa composizione politica poi della maggioranza in comune a Venezia. La notizia anche sul Corriere del Veneto, che titola tassa d'imbarco a Venezia, le compagnie low cost pronte ad andare via, mentre il comune tira dritto e Zuin, l'assessore veneziano al bilancio, che dice le critiche non mi toccano, 2,50 euro sono pochi per godere le bellezze di Venezia. C'è poi il riassunto della vicenda: per rimpinguare le casse del comune impoverite del caro energia, l'assessore al bilancio Michele Zuin e il sindaco Luigi Brugnaro hanno deciso di sfruttare una possibilità prevista da alcune norme nazionali, ovvero l'aumento della tassa d'imbarco, oggi a 6,50 euro, pagata da tutti coloro che prendono un volo dall'aeroporto Marco Polo. L'aumento previsto è di 2,5 euro ulteriori, quindi sopra i 6,50 già oggi previsti, e la misura si aggiunge al già annunciato contributo d'ingresso in città, la famosa tassa d'accesso a Venezia, da 3 a 10 euro a seconda dell'identikit del visitatore, pensata anche questa come un contributo alle spese della città, ma anche come modalità di regolazione dei flussi turistici. C'è da dire che un regolamento sulla tassa d'ingresso, il ticket cosiddetto per entrare a Venezia, è già stato approvato, ma appunto soltanto in un primo passaggio in giunta. Dovrà poi ancora essere valutato dal Consiglio Comunale di Venezia. Nel frattempo il sindaco Brugnaro ha aperto una consultazione, una forma almeno digitale, online, di consultazione aperta alla cittadinanza dei prossimi mesi, quindi continuerà il dibattito sulla tassa d'ingresso a Venezia, ma invece la tassa d'imbarco appunto sarebbe già stata decisa e a poche ore dal voto finale. La notizia del ritocco dei biglietti aerei ha scatenato una ridda di reazioni contrarie dalle compagnie agli albergatori. Per il momento sulla tassa d'imbarco è tutto, proseguiremo la notizia anche nei prossimi giorni. Infine, l'ultima notizia di oggi, una flash che troviamo sui quotidiani del gruppo Gedi. Si parla delle prestazioni essenziali erogate, quindi dei LEP. Il Veneto è dietro a Emilia Romagna e Toscana.
Prima l'Emilia Romagna, seconda la Toscana, scrive Laura Berlinghieri sui quotidiani del gruppo Gedi, e il Veneto, che fa leva proprio sull'efficienza del suo sistema sanitario per chiedere a gran voce l'autonomia, solo terzo, avendo congelato il 10,9 dei finanziamenti ricevuti tra il 2010 e il 2019, non avendo utilizzato quelle risorse per produrre servizi sanitari per i cittadini. Insomma, troppo risparmio, troppo taglio della spesa produce inevitabilmente una riduzione dei servizi, e il Veneto, che forse avrebbe potuto essere primo, si trova in terza posizione. Ci sono i dati del rilevamento di Gimbe, la fondazione Gimbe, con le parole del suo presidente Nino Cartabellotta, che avverte ci sono troppe disuguaglianze tra le regioni, e quindi una strigliata che arriva dalla fondazione Gimbe, pensando anche all'autonomia. Per oggi è davvero tutto, grazie per aver ascoltato questa puntata di Sveglia Veneto. A tutte e tutti voi una buona giornata.